Valentina Allora, allora, un applauso Valentina Allora, come stai Valentina? Bene Alziamo un pochino il microfono, mi sono qua gelato qui Allora, Valentina, giovanissima, quanti anni hai? 19 19, oggi 19 19 e 6 di? Diana Marina Dunque vieni da qui vicino, dal golfo dianese 19 anni, so che c'è un fidanzato che là Come si chiama tuo fidanzato? Riccardo Lo vuoi salutare? Ciao Ciao amore Allora, Riccardo Bene, allora, senti un pochino Raccontaci di te Grande passione per il canto, vero? Sì Abbastanza Sì Ci piace, cantare, ci proviamo Insomma, è una bella voce questa ragazza Da grande? Chissà Ma è un sogno Sogno nel cassetto Classica domanda Sogno nel cassetto Commercialista? Mamma mia Ti stai facendo dire da tutti Lo so No, speriamo che tu sarai una brava Ma per questo che non volevo dirlo No, ma in realtà In realtà commercialista è quello che deve farci risparmiare dei soldi Dunque, mi raccomando, tu sarai una brava commercialista Ovviamente Appena ti lauree, vieni a dire Che io taglio su mollo tutto Allora, che cosa ci canti? Mina Ancora, ancora, ancora Wow, che bella canzone Adesso sogniamo con questa luna bellissima Allora, concorrente numero 7 Per la nostra giuria Si chiama Valentina Ha 19 anni Da grande bufara commercialista Ma adesso ci canta una cosa divina Ancora, ancora, ancora Signori, Valentina Allora, ancora, ancora, ancora Se mi lasci ti, tradisco Se mi lasci ti, tradisco Si Ma se dormo sul tuo petto Di amarti io non smetto No Tu stupendo sei l'amore Sensuale sul mio cuore Si Se poi strappo un tuo lamento È importante questo mio momento Perché Io ti chiedo Ancora Il tuo corpo ancora Le tue braccia ancora Le tue braccia ancora Di abbracciarmi ancora Di amarmi ancora Di pigliarmi ancora Farmi morire ancora Perché ti amo ancora Nalala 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 Confuso la tua mente, quando amo completamente, sì Con le sue percezioni, ma ti ha vinto le mie combinazioni, oh no Io ti chiedo, ancora, la tua bocca, ancora, le tue mani, ancora Sogno ancora, ti restare ancora, consumarmi ancora Perché ti amo, ancora, ancora, ancora Sogno ancora, consumarmi ancora Sogno ancora, consumarmi ancora Sogno ancora Per far sentire alla giuria quanto avete gradito 3, 2, 1 Batti 5 È un'energia fantastica Brava, sì, puoi andare Ciao Invece il microfono La guardata, la Pina, guarda, il microfono è a me Lo tengo Pina fantastica Tra poco facciamo un momento di discoteca, eh Paolo, con la nostra Pina Che voglio vedere il momento di discoteca con la nostra Pina Allora, detto questo Andiamo a... vi ho parlato di questa ragazza E dopo avremo l'ultima